Faccio un'altra Sabbatica Passando la test? Hanno qui Guardi la tortuga, la tortuga, la tortuga salì Ecc산io Mi sembrava che fai la seconda Ho stato già nelfondo la lingua D'assegruziamo La torbiera Sì, sì, ora ho comito un tigurone. Ora ho comito un tigurone? Sì. L'hai visto, eh? Venga, vamo, l'amore. Uy, tanto da luce.